A pochi mesi dall'iscrizione di Monte Sant'Angelo nella lista del patrimonio UNESCO, si è tornato a parlare di culto micaelico in un convegno a San Menaio. C'era per noi Enzo Del Vecchio. Nel 704 d.C., in Normandia, Auberto, vescovo di Avranches, ebbe in sogno l'apparizione dell'arcangelo Michele, che gli ordinò di costruire un tempio sul Mont Tombe, un tempio che onorasse l'arcangelo così come avveniva da secoli sul Gargano. Un culto, quello micaelico, che proprio in quello che viene considerato il più antico santuario d'Europa, Monte Sant'Angelo, ha avuto origine e si è protratto nel corso dei secoli, descrivendo una storia complessa fatta di religiosità, tradizioni popolari, riti e feste che hanno attraversato indifferentemente strati sociali, regni, imperi e nazioni. A San Michele Arcangelo è stato dedicato il convegno organizzato dal Centro Studi Martella di Peschici e dal Comitato per la Promozione del Patrimonio Immateriale a pochi mesi dall'iscrizione del santuario di Monte Sant'Angelo nella lista del patrimonio mondiale dell'UNESCO. A guidare gli organizzatori la necessità di salvaguardare questo ricco patrimonio culturale anche per le generazioni future. Quello che fa il Comitato è quindi quello di confrontarsi con associazioni e altre realtà in Italia, in Europa, in giro per il mondo, per individuare quelle che sono le pratiche migliori per mantenere intatto questo che è un patrimonio culturale vivente, nel senso che è fatto dalla gente. Le ricerche dei relatori si sono incentrate sulle feste e i riti d'Italia nel sud, contenute in un volume appena pubblicato dall'editore De Luca, un lavoro davvero originale perché riconosce il ruolo centrale alle comunità locali nella salvaguardia, nella trasmissione e nella tutela del patrimonio culturale dei luoghi. Oggi in un'epoca di globalizzazione è molto importante recuperare le feste e le tradizioni dei singoli territori. Quindi la storia di San Michele Arcangelo sul Gargano è una storia millenaria, parte dal VI secolo e praticamente continua fino ai nostri giorni.